Arte Bomero in Love, un evento organizzato e voluto dalla Quinta Municipalità dall'Assessorato al Turismo delle Attività Produttive del Comune di Napoli per allietare in questi giorni dal Carnevale al San Valentino le strade del nostro territorio. Siamo ben lieti di ospitare questo evento con una serie di iniziative per i più grandi e per i più piccini. Quindi è bene far vivere il territorio e recuperare questi spazi e far sì che le persone possano vivere dei momenti di serenità. Ci sono delle luci molto belle e al Vomero possiamo dire che si respira l'amore. Quindi dal Vomero un messaggio di amore e un messaggio di pace.